Temporale fra i monti. In uno scroscio forte, sempre uguale, che si fa esempio della forza naturale, la pioggia cade e ricopre ogni cosa con un velo bianco. Solo in trasparenza si distinguono i contorni delle case e degli alberi sui pendii intorno. Le cime dei monti sembrano scomparse, lasciando il posto ad uno sfondo grigio. La vita sembra fermarsi per un attimo. Non si ode respiro, né fruscii, né alito. Poi, d'improvviso, l'intensità violenta dell'acqua comincia ad acquietarsi ed ogni cosa intorno riprende il proprio posto. Ogni tetto, ogni strada, ogni lampione. Si respira odore di nuovo e di pulito, come se la pioggia avesse ravvivato il mondo intorno e confidasse soddisfatta, a chi guarda stupito, il miracolo compiuto. L'acqua è vita, non importa se di ruscello, di mare, di lago o se di cielo. Basta rispettare i suoi ritmi e quei capricci con cui, in un pomeriggio d'estate, si diverte a spaventare, a sorprendere, a incantare.